Oggi Roberto Gris ci legge Il piccolo re dei fiori, scritto e illustrato da Květa Pacioska, tradotto da Luigina Battistutta per le edizioni Nord-Sud. C'era una volta un re. Ma era un re piccolino. Viveva in un piccolo palazzo, in un regno lontano, lontano. Un giorno il piccolo re uscì nel giardino del palazzo, con le tasche della giacca piene di bulbi di tulipano. Ogni due passi si fermava, faceva una buchetta per terra e piantava un bulbo con molta cura. Tutte le mattine bagnava i tulipani e poi aspettava. Finché un bel giorno nel giardino spuntarono tanti boccioli di tulipano. Il mattino dopo tutto il piccolo regno era in fiore. Il piccolo re era molto soddisfatto. Eppure non era ancora felice. Gli mancava qualcosa. Ma cosa? Il suo cuore era vuoto, come un giardino senza fiori. Improvvisamente esclamò ad alta voce: "Ho capito cosa mi manca! Mi manca una principessa!" Il piccolo re dei fiori partì subito a cercarla. Cercò dall'alba al tramonto, sotto il sole e sotto la pioggia. E cercò ancora mentre la luna brillava nel cielo. "Sono qui!" disse una vocina dolce come il miele, dentro un tulipano. Si aprì una finestrella. Il piccolo re dei fiori si fermò. Al colmo della meraviglia, non aveva mai visto una principessa così graziosa. Il piccolo re dei fiori e la principessa si erano finalmente incontrati. I trombettieri annunciarono il loro arrivo a palazzo. Urrà, evviva! Tutti nel regno furono invitati alla festa di nozze e la piccola principessa diventò la regina dei fiori. Finalmente il piccolo re era felice e il suo cuore sembrava un giardino fiorito. Adesso c'è un re piccolino con la sua regina piccina. Vivono insieme in un palazzo piccolo e sono molto felici, felici e contenti, come un giardino pieno di fiori.